archi enormemente vuoti di ponti sul fiume, impaludato in magre stagnazioni plumbee, sagome nere di zingari, mobili e silenziose sulla riva. Tra il barbaglio lontano di un canneto, lontane forme ignude di adolescenti, il profilo e la barba giudaica di un vecchio. E a un tratto, dal mezzo dell'acqua morta e zingare, è un canto. Dalla palude afona una nenia primordiale, monotona, irritante. Ed il tempo. Fu sospeso il